Radio Libertà. Ridiamo subito la linea al direttore Giulio Cainarca. Che dà il benvenuto e il buongiorno. Abbiamo preso il martedì come giornata sperimentale in questa estate a Max Del Papa, che dovrebbe essere, anzi è già collegato con noi via Skype. Buongiorno Max. Eccomi, buongiorno a tutti. Dicevamo in via sperimentale, sperando poi di trasformare questa rubrica in qualcosa di più solido. Max, gli ascoltatori e le ascoltatrici della radio già ti conoscono abbondantemente, perché per fortuna nella nostra radio conversi spesso con Pierluigi Pellegrin, questo ha voluto essere uno spazio in più dedicato alle tante questioni che anche tu affronti nei tuoi articoli. Tra l'altro proprio stamattina abbiamo letto un tuo pezzo su Italia Oggi a proposito di quel fatto di cronaca che veniva da Firenze, ma che tu scrivi giustamente potrebbe essere capitato benissimo a Palermo piuttosto che a Milano, di giovanissimi, stiamo parlando di 15-12 anni, i più vecchi ne hanno sì e no 16 anni, che fanno delle festicciole in confronto alle quali, diciamo, quelle dei nostri tempi sembrano cose, le feste dei preti, diciamo, dei seminaristi, ma quelli dell'Ottocento però rispetto a questi qui, no? C'è sempre, io mi rendo conto che a questo punto l'effetto De Amicis, l'effetto patetismo, però uno che deve fare, cioè non sono passati 40 anni, cioè ne sono passati 4.000, e uno pure se lo deve ricordare da dove venivamo. Noi già il gioco della bottiglia, il bacino qua sulla guancia era, questi cioè, in 8-10 stuprano, di 12 anni, poi le filmano, tutte delle cose tra fiumi di alcol e droga, come si dice, no? Così, no? Cioè c'è questa nuova normalità, io poi vorrei che, ma costa, sta roba costa, Mettiamo pure che certa roba costa poco, ma comunque costa molto più di un pacchetto di sigarette, questo è ovvio. Beh sì, cioè, poi questi le fanno sempre queste feste, non è che ne fanno una, appunto. ne fanno a giro, ma chi glieli dà i soldi per sta roba qua? C'hanno 12 anni, 13 anni, 15 anni. Allora sì, dico, ma mi sento un celenterato, mi sento un dinosauro, perché... Ecco, tu fai una notazione però, perché il primo punto è constatare un fenomeno. Io devo dire che nel tuo articolo che ho letto stamattina su Italia Oggi trovo qualcosa che, facendo la rassegna stampa tutti i giorni, trovo e ritrovo ormai sempre più costantemente, no? Forse diciamo è raccontato addirittura poco rispetto alla realtà, però ogni tanto articoli di questo genere vengono fuori a segnalare che ormai il fatto è un fatto sociologicamente certo, rilevante, diffuso. Non si vuole fare di tutta l'erba un fascio, perché ci sono ragazzi giovanissimi che sono esattamente, credo, come eravamo ragazzi noi, alla stessa maniera, no? Però il fenomeno ha una sua rilevanza, cioè, indubbiamente è un fenomeno in crescita, è un fenomeno rilevante. Ecco, quello che mi ha colpito, Max, è che tu fai un paio di annotazioni circa, come dire, da un certo punto di vista, anche le ragioni per cui, no? Perché tu ti domandi cosa è successo in un arco di tempo relativamente ridotto tra quella che era la nostra adolescenza e questa qui. E vogliamo ripercorrere un pochino le motivazioni che ti sei dato, perché è molto interessante ciò che tu noti, no? E poi dall'altra parte il perché, insomma, cos'è che è successo, tu scrivi in così poco tempo. E poi l'altra questione che mi ha colpito è tu dici questo è un segnale del fatto che la politica, che tutti davano per morta, defunta, sconfitta, in realtà ha vinto. E io ti chiederei di spiegarci perché secondo te questi fatti dimostrano che la politica ha vinto. Beh, partirei da questo. La politica ha vinto perché ha imposto un modello egemone, che è il modello dell'impunità, il potere, per cui la politica è totalmente deresponsabilizzata, cioè è autoreferenziale. Le decisioni non si prendono in alcun modo più con un'idea di, anche populista se vuoi, di andare incontro alle aspettative dei cittadini, che insegna Sartori, non deve essere, la democrazia non è faccio quello che mi dice la gente, però insomma tenere conto dei bisogni, tenere conto delle necessità di una società, senza dubbio. Questo è stato superato totalmente. Fino a qualche tempo fa la politica era così, soddisfare, diciamo, un certo palato, un certo gusto,
esibizionismo. Adesso mi pare che sia diventata totalmente, ma questo anche per via europea, un club privato. È un club veramente di affari legato agli affari, alla finanza, alle carriere. Quindi in quel contesto lì tutto è lecito e niente è giudicabile. Che cosa dicono i politici quando un loro figlio si trova nei guai? Ci ho già pensato io. Non rompete i coglioni. Questo è figlio mio, che è una logica camorristica, è figlio a me. E ha vinto perché questo modello è quello anche poi della società non politica. Oggi se in 5 tritano un bambino in una smart, arrivano i genitori e cosa dicono? Questo è figlio mio, non lo dovete toccare. Cioè si sentono tutti un po' politici, si sentono tutti con una quota di potere. Non è così, però l'effetto emulativo è quello, la politica ha vinto. Giulio, non ti sentiamo. Scusami, no, avevo chiuso per errore il microfono. No, stavo dicendo, Max, potere per il potere, però, perché non è un potere per il potere. Non è un potere che decide per fare delle cose a beneficio della collettività, è un potere che si chiude nel suo circolo. Potere per durare se stesso, l'abbiamo visto negli anni del lockdown. Era tutta roba inutile, deleteria, ma era fine a se stesso, serviva a durare. E dall'altra parte, Max, tu ti domandi anche che cosa è successo appunto per arrivare a questa situazione. E anche la risposta, diciamo, mi sembra interessante che tu adombri nell'articolo e parli di degenerazione del consumismo. Questo è un passaggio interessante perché il consumismo, tu scrivi, non si esercita più sulle cose semplicemente, no? Che era il consumismo deprecato da tanti, ma si esercita su qualcos'altro, anche sulle suggestioni e sulle sensazioni. In quella strada lì poi arrivi alle depravazioni. E questo, diciamo, in assenza di qualsiasi tipo di moralismo, ma come constatazione, mi sembra, no? Esattamente così. È una constatazione gelida, algida, non me ne frega niente, non ce ne importa niente, però a me sembra chiaro che il tanto vituperato consumismo che poi ci ha fatti felici, ci ha fatti crescere delle cose che ci servivano, delle cose belle. Anche andare in vacanza e farsi un mese di vacanza alla pensione a Miramare era consumismo, ma era bello. No, adesso questa roba è tutta superata. C'è un consumismo del frisson, delle emozioni, delle depravazioni, che è stato molto, secondo me, è stato molto, molto pompato, agevolato dai social. Perché non è vero. Questa storia va sfatata, questa storia che i social non sono né buoni né cattivi. Sì, d'accordo, il coltello serve ad affettare il pane o serve a tagliare la gola. Il social serve quasi solo a tagliare la gola. La verità è questa. Io facevo proprio una riflessione ieri. Conosco, come conosci sicuramente tu, come conosciamo tutti, tante persone, tante care amiche, tante signore piacevoli che hanno una attività sui social scatenata, cioè mettono le 50 foto al giorno. Per chi? Ma io lo faccio per me. Ma non è vero. Lo fanno per una platea di maschietti, ma vale anche a ruoli invertiti, no? Vale anche per noi. Cioè ti metti in mostra, ti metti in qualche modo sul mercato. Sono comportamenti strampalati perché da persone di 50 e più anni, con la famiglia, con i figli, e stanno tutto il giorno lì. Cioè la loro principale occupazione è diventata questa, le 150 foto al giorno, più o meno esplicite, più o meno invitanti, sono tutte esche, perché e poi dopo vai a vedere c'è tutto una ragnatela, una trama di conoscenze di uomini che non sono più lì, e allora lì si rivuole, però fanno male, però sono narcisisti, però io li ricerco, e ogni volta, e sotto ci mettono queste frasettine di saggezza di plastica, no? Perché io sono bella così, perché io, nessuno mi deve... Ma non è vero, stanno dicendo tutto il contrario. Stanno dicendo non ne posso più, non sono felice, non sono appagata, vienimi a prendere. Cioè, io conosco apprezzabilissime signore che hanno un turbinio di amici, di contatti, di ometti, e alimentano a botte. Ecco, questo è
il consumismo delle sensazioni. Questo, e poi le figlie vanno di conseguenza e cedono perché sono di un'altra generazione. Il consumismo delle emozioni è questo qua, No, è e il poi tu, poverismo dei social. e poi tu noti anche la cosa, dici, in un'epoca nella quale, apparente paradosso, si vietano le parole, si vietano le foto Sì, delle sì. ginnaste, cioè tu scrivi come proibire le pistole ad acqua per scongiurare le guerre, no? Eh sì, è un esorcismo. Ti tolgo le parole. Adesso hai visto, tiene banco oggi la notizia di quei due coglioni che ai mondiali di nuoto hanno fatto Sì, quelle 4 battute. sì. Ora, cioè io capisco tutto, però fammi vedere qua perché c'avevo la rassegna, la stampa. Rai, tuffo Sì. nella vergogna. Andiamoci piano. Cioè, questi sono due imbecilli, li hanno mandati indietro, ma non è che per aver detto due battute veramente da bettola viene lo stupro delle nuotatrici, il mondo che si ferma. Ma no, ma non è successo niente, sono due cretini. No, però tranquillamente una può andare in radio a dire sono una troia, ma di merda. Ah sì, Per sì, dire, una troia di giusto? merda perché mi degrado di più. Signore, mettetevi d'accordo. Non si, questi giocano tutti dalla stessa parte del tavolo da ping pong, tutti da una parte stanno, e poi tutti dall'altra, e poi tornano indietro. Ma non funziona così. C'è questo esorcismo delle parole, però dopo ci sono dei comportamenti che sono totalmente fuori controllo. Senti, a proposito di cose censurate, no? Tu hai scritto sul sito, su Atlantico Quotidiano di recente, ha preso posizione sulla questione del maestro Veronesi, no? Che ha diretto con la benda sugli occhi perché non condivideva l'ambientazione dell'opera ai tempi del 68, alla Bohème comunista, diciamo così. Che cosa ti dice questa storia? Che cosa ti racconta, Max? Beh, mi racconta un paio di cose. La prima è che per farti sentire ormai devi inventarti qualcosa. Perché se tu dici come avrebbe potuto fare questo Veronesi, guardate che la Bohème non c'entra niente col Maggio francese, non ti ascolta nessuno. Cioè devi inventarti un gesto, lui ha fatto un gesto situazionista, la benda sugli occhi e allora tutti ne parlano. Questa è la prima cosa. Se tu hai anche un contenuto serio, lo devi dire in un modo teatrale o buffone. Infatti ci sono nostri cari colleghi che non avendo niente da dire si sono raccattati un po' di notorietà facendo i buffoni. Sono più influencer che giornalisti, ma influencer di risma, cioè pessimi di quarta fila, e parlano dei loro rapporti e parlano delle loro scopate e parlano delle cose che non c'entrano niente. Questa è la prima cosa. Cioè quindi la comunicazione si è divorata l'informazione e quindi tu devi comunicare, non devi più informare. L'altra cosa è il solito discorso che possiamo stare qui a dire 1000 volte, cioè c'è una deriva anche della lirica, cioè la politica, tutti dicono che la politica è finita, deve fare un passo indietro, la politica fa solo passi avanti e quindi è andata colonizzando anche la lirica, ci sono queste ambientazioni assurde che non piacciono neanche ai musicisti tante volte e hanno deciso di fare questa metafora. Ormai vediamo la lirica woke, la lirica gender come Biancanegra e i 7 gender, è tutta una roba, e adesso hanno fatto la Bohème del centro sociale. Anche del nuovo film su Biancaneve hai scritto di recente, no? Sì, sì. Eh sì, hanno tolto i nani. Ho tolto i nanni perché non è politicamente corretto. Ma Diciamo. no, guarda, io l'ho capito in un altro modo. Non gliene frega niente dei nani. Cioè, loro volevano dare spazio a tutte altre categorie, quindi c'è sto mucchio selvaggio di gente che va con questa Biancaneve in giro, che sono tutti, sembravano usciti da una galera, tutti tetri, c'è sto gusto woke per il tetro, per il macabro, il grottesco. I nani semplicemente non gliene frega niente a nessuno. Tu hai mai sentito difendere una persona affetta da nanismo? Mai. No. Sono sempre stati presi per il culo, anche il compagno anarchico di André, che lo vogliono mettere nelle scuole perché insomma la moglie, la mamma Dodollari, la Dodollari Ghezzi, no? Perché Fabrizio nelle scuole, non ho mai capito perché.
Però anche lui, il nano, c'ha il cuore vicino al buco del culo, sai la canzone del giudice, no? Io non ho mai sentito rispettare, è l'unica categoria di questo mondo che non merita il rispetto, che per tutti viene esagerato. E allora hanno detto i nani non ci interessano. Compreso il povero ministro Brunetta, mi viene in mente, no? L'energumeno Sì, tassato. Brunetta, sì. Ecco, Brunetta aveva tanti motivi per andare sulle scatole. Mi ricordo quando esultava i vaccini, il lockdown, il Green Pass, soluzione geniale, la memoria ce l'abbiamo, però lo attaccavano sempre su questa infermità e lì nessuno dice niente, cioè il nano è fatto apposta per essere preso per il culo. Io non ho mai capito perché le donne che sono uomini, gli uomini che sono donne, quello, quell'altro, questi che per 2 battute a 2 nuotatrici li hanno messi, li mandi via. Ma tu pensa, Giulio, c'è stato chi nel pieno di una telecronaca si è alzato, ha raccolto tutto, ha mandato la email alla RAI. Ma che è Furio, quello di Verdone? Cioè, ci sono persone a sinistra che fanno ste cose. Ma lascia perdere, sono 2 imbecilli, la RAI prenderà provvedimenti come li ha presi per Facci, altro che ci ha rotto le palle così. Sì. E tra l'altro, a proposito di Facci, cioè di Libero, oggi Alessandro Sallusti in prima pagina su Libero celebra giustamente i 23 anni di vita del quotidiano e dice: beh, siamo l'unico quotidiano che è in costante che crescita di vendite. Il problema, Max, è che questi quotidiani vendono 20.000 copie, cioè poco più dei bollettini parrocchiali di un quartiere di Milano una volta, sostanzialmente. E allora cosa c'è da festeggiare? C'è che ognuno tira l'acqua al mulino suo. Libero erano anni che perdeva copie, appunto, e poi adesso ha ripreso qualcosa, però cioè se tu mi guadagni un 5% su 10.000 copie, bravo, un po' pochino, diciamo. Sono 50 copie, ti pigli quella roba lì. Cioè, ormai è sufficiente che un giornale accumuli 10, 20, 50 lettori e parlano del boom delle vendite, perché ormai, come dici tu, non vende più niente a nessuno. Ci sono giornali come Il Fatto, le cui facce sono sempre purtroppo in televisione, che non è niente, non vende niente, cioè le copie le regala, ci avrà 15.000 di venduto. Hanno molto questa spocchia, e vanno tutte le sere in televisione perché hanno l'impresario che gli negozia i contratti per la televisione. Però ecco, quello è un giornale dove tutte le facce vanno per conto loro, cioè ognuno si fa pubblicità da solo. Sono più sovraesposti di gente che viene dal New York Times, poi fanno 15.000 copie. Il stato di giornale è questo qua. Ecco, a proposito di giornali, in questi ormai è più di 1 anno e mezzo sostanzialmente che c'è la guerra Russia-Crimea, no? Anche stamattina, per esempio, ne cito uno su tutti, il Corriere della Sera si occupa di dirci quanto cattivo è Putin, perché appunto rompe il patto sul grano. Poi nella notte la Russia ha detto rispetteremo i patti, ma questo è un altro discorso. Adesso io non voglio, prendere le difese di Putin piuttosto che di Zelensky, ma ti voglio chiedere da giornalista, secondo te come viene raccontata questa guerra e come continua a essere raccontata? Perché c'è da un lato, secondo me, una tremenda sottovalutazione, no? È un racconto, fatto per il lettore, è un racconto proprio della favoletta, i buoni, i cattivi, ed è finita lì. Non c'è molto altro in questo racconto, non c'è approfondimento, non c'è più nessuno che faccia una sorta di inchiesta vera sul campo o che ti racconti le cose per come sono anche storicamente sedimentate. Insomma, non c'è nessuno che ti cerchi di far capire le questioni politiche e anche geopolitiche di fondo o economiche. Mi sembra, Però siamo sempre lì sull'orlo, di un disastro che poi verrà presentato come la follia del dittatore. Sì, questa è una questione interessante perché poi rischi anche di fuorviare. Io tengo sempre fermo un punto, cioè per me c'è un dittatore in questo caso, c'è poco da... Però in realtà i dittatori sono 2, nel senso che Zelensky non è molto diverso. E penso che si potesse benissimo, io ci ho provato a dire che Zelensky era un personaggio farabutto, mi prendo la responsabilità, senza per questo doversi mettere dalla parte di Putin.
Io purtroppo ho trovato molta gente che per ragioni ideologiche o di destra o di estrema sinistra partiva dalle cose cioè, per dire che Zelensky era un personaggio come era fatto, andava a una propaganda a favore di Putin che francamente mi sembrava centrata e esagerata. No, anche per essere chiari, Max, io lo dico esplicitamente, non mi piacerebbe mai e poi mai vivere in un paese come la Russia di Putin. Non mi piacerebbe mai e poi mai neanche vivere nell'Ucraina di Zelensky, se è per essere chiari. Molto probabilmente non mi piace neanche vivere nell'Italia in cui vivo, ma questo è un altro discorso. Non ci piace da nessuna parte. No, forse non ci piace da nessuna parte, però questo non voglio dire, il punto fondamentale è che comunque quando c'è una guerra c'è un atto che è sommamente politico, no? E non è quella politica là di cui parlavi tu prima, quella del circolo chiuso degli intoccabili che vivono nel loro mondo fatto di assoluta diversità dalle regole che riguardano gli altri, no? Ho interrogato mio figlio, è innocente, quindi la giustizia me la faccio io, è la mentalità camorristica che dicevi, da clan, no? E questa qui è la degenerazione della politica che si manifesta in tutti gli ambiti, a tutti i livelli, perché la mentalità camorristica ormai vale per qualsiasi argomento, no? Per bene o male. Ma invece la guerra è politica quella vera, perché la spada, la moneta, poco altro caratterizza la politica vera, no? L'economia, la gestione dell'economia, le tasse, la spada. La spada è un elemento fondamentale della politica, del potere, dell'attribuzione del potere. Quindi, piaccia o non piaccia, lì siamo davanti a una questione politica importante, che però viene narrata come la favoletta della Biancaneve di cui sopra. Sì, no, il fatto secondo me che complica tutto è proprio questo, cioè che da una parte ci sono quelli che esaltano Putin in una maniera francamente grottesca, però anche qui c'è un modo di raccontare la faccenda, la guerra, che è diventato totalmente comunicazione. È poca o niente informazione ed è tutto comunicazione, quindi è sensazione, quindi è narrazione, invenzione. Io mi sono accorto di questo, perché poi in Italia c'è pochissimo interesse per questa cosa qua e io non mi sento, anch'io ho pochissimo interesse, mi dispiace, sarò disumano, ma dopo un anno e mezzo a me della situazione ucraina importa niente, mi importa sempre meno. Perché? Perché mi sono accorto che vogliono vendermi l'Ucraina e in essa Zelensky come mi hanno venduto i vaccini. Non sto dicendo che siccome i vaccini erano così allora Zelensky, sto dicendo che tecnicamente da professionista dell'informazione mi accorgo della stessa dinamica. Mi state vendendo un prodotto, non mi state vendendo una situazione, una guerra da capire, mi state vendendo il prodotto Zelensky. E il prodotto Zelensky è un prodotto scadente, scaduto e tossico anche lui, come l'altro. Perché nessuno ha avuto il coraggio di dire a questo signore calmati, fermati. Non è la prima volta. Di guerre ne abbiamo viste, di invasioni ne abbiamo viste, abbiamo sempre sentito i popoli invasi chiedere aiuto, li abbiamo visti non essere ascoltati come è capitato con Hitler nel 1938 e oggi c'è una propaganda che replica molto quella storia. Però è la prima volta che io sento il leader di un paese invaso pretendere: mi dovete dare 500 miliardi di armi, mi dovete dare quello, mi dovete dare quell'altro. Allora mi sono stufato io, si stufa la gente. Zelensky è uno che non è lui per il suo popolo, ma è uno che usa il suo popolo per lui, perché è convinto che se la spunta diventa imperatore dell'universo, anche lui. Per questo che dico che non sono diversi. Allora, ne avremo modo di riprendere questo argomento e anche magari con ascoltatrici e ascoltatori, ma mi sono reso conto che siamo già arrivati alle 9:30. Ho giusto solo il tempo, Max, di chiederti, se hai già dato una scorsa ai giornali di stamattina, Sì. qual è la perla del giorno dal tuo punto di vista? Allora, ce ne sono Scegliamo la diverse. ciliegia della giornata. Sì, io stavo vedendo, non c'è. Allora, qui vedo, vabbè, a parte Repubblica non rinuncia ancora a queste cazzate, il pianeta in ginocchio, caldo record, queste cose qua. Io penso che però la perlina del giorno, che vado a trattare anch'io oggi sul sito di Nicola Porro, è la Carola Rackete candidata al Parlamento europeo. Sì. Questa è una cosa meravigliosa perché era annunciata. Io, caro Giulio, questa cosa sono almeno 3 anni che la scrivo. Guardate che la candidano,
guardate che la candidano, perché poi c'ha i mozzi lei qua, c'ha i mozzi di Più Europa, del PD, della sinistra, e la sinistra radicale la candida. Perché la candida? Perché non sa fa niente, perché è inconcludente. Cioè questa è una che per la sua laurea tardiva, a 35 le hanno regalato una ONG. Allora lei ha cercato di colare a picco una motovedetta della Guardia Costiera, no? Tanto siamo in Italia. L'hanno assolta, l'hanno esaltata. Io mi sono stufato che Mattarella non le abbia dato un qualche cavalierato. Salvini, che aveva osato definirla, insomma, lo volevano mettere sotto processo per averla definita zecca. Cioè, ma questa è una che ha cercato di fare una strage di militari italiani e ancora sta nelle peste giudiziarie, perché diciamo la verità, quella come queste qua, come i Casarini, sono tutti dei fantoccini che sono solo strumentali a un discorso di destabilizzazione. Adesso tornano in auge, ma prima no, perché non conveniva. Con quella che è venuta dopo Salvini, come si chiamava? La Morgese. La Morgese, zitti, tutti zitti, questi servono a quella roba lì. Allora, quando la sinistra c'è un discorso eversivo, sovversivo, casinista, lei ti premia. La vogliono e la mandano al Parlamento europeo perché non si capisce perché. Perché dice: ma io mi rivolgo a tutti, non sono di estrema sinistra, ma vado al Parlamento europeo come cane da guardia contro queste destre fasciste di merda. L'ha detto lei. Ma come si fa? QB, quanto basta? Vabbè, senti, Max, io ti ringrazio anche per questa nostra conversazione. Ci diamo appuntamento a martedì prossimo per quanto ci riguarda, salvo i tuoi appuntamenti con il nostro Pierluigi Pellegrin nel corso della settimana. Grazie Max del Grazie Papa. a te, a tutti voi. Un abbraccio e buona giornata. A presto. Stai ascoltando